Il settimanale Panorama, ora in edicola, ci parla dei baby trans. Anche della bambina tredicenne che il tribunale ha stabilito diventare un bambino all'anagrafe. Ha 13 anni, perché già a 9 anni la sua sorella gemella lo considerava un maschietto anziché una femminuccia. E perché ai careggi di Firenze, dove non seguivano neppure i protocolli, hanno stabilito che lei davvero, nella sua testa, era un maschietto. Un tempo, se un bambino giocava con le bambole e una bambina giocava con i soldatini, si diceva che bisognava lasciarli stare, lasciarli crescere. Oggi invece, se Marco vuole lo smalto sulle unghie e Laura dice di voler diventare un cowboy, magari perché glielo ha suggerito l'amico immaginario, li si porta subito dallo strizzacervelli che, se è un dottor Frankenstein e magari anche un attivista LGBT, gli dà la triptorelina, un farmaco usato per il cancro alla prostata o, dove ammesso, per la castrazione chimica. Giù le mani dai bambini! Giù le mani dai bambini!